No. Beh, poteva fare qualcosa di meglio magari, qualcosa di meglio. Yeah, ricordate che io sono Thor Fazer, grande scultore, dove? Di Germania! Di dove? Di Germania. Bravissima, adesso andate a provare di là per le studenti, avanti, avanti, andate! Andate, andate! Schnell! Schnell, ma schnell, andate! Oh! Rosé? Rosé, sei pronta? Quasi, Stormè! Te la chioma? Te la chioma? Eccime! E tu chi sei? No, che siccome Bella Chioma c'aveva un'operazione urgente, mi ha detto, ma te far modella al posto mio. Tu? Sì. Ma mi pare il cavallo dell'apocalisse. No, cominciamo bene, Arti. Perché col fisico mio, a Stato c'è guadagno. Ah sì? Sì. Vuoi far discobolo? Fammi il discobolo. Vuoi far faunetto? Fammi il faunetto. Ah, Sor Mae, ma come me devo da mettere? Tutta nuda? Nuda, nuda, levate tutto! Ma te vuoi sta zitto? Lo devo dire io. Ya, ya, aiuta, aiuta! Ah, Arti, sei un amico. Anzi, dopo, con una scusa qualsiasi, da lontano il momento, me lasci solo con Rosetta. Ma che stai dicendo? Vado a prendere cose di là. Allora, questo mica ha capito il tedesco. Mamma mia, Sor Mae, c'ho una fiacca addosso stamattina. Almeno famo una statua seduta. Che fai, te vergogni? È lavoro. Io me te magnerebbe il cuore. Lo sai che nuda stai meglio che vestita? E ce lo so. Invece per te è tutto il contrario. Vestito fai meno impressione. Sì. L'uva è acerba quando che non la puoi cogliere. Certo. Guarda qua. Ma che è stata a fare? È il salotto? Arti, sei rientrato troppo presto. Tu? Lei fate quella roba. Ma sto nudo. E che fate, vergogni? È lavoro. Sor Mae, dico fate le pupazzi da far svergognare Michelangelo. Cercate la bellezza ideale e poi mi piata a modello un sorcio di chiavica. Ma te chi te credi adesso? La Venere de Milo? Beh, non lo so, ormai volevo fare un po' il confronto. Tiè, guarda che stacco di coscia. Ma che confronto? Oh, l'uomo è uomo. Appunto, l'uomo è uomo e il sorcio invece è sorcio. Ho capito, ma arrivate l'occhi. Devo da chiedere scusa. Hai capito? No, a te, al sorcio. Lo sai perché? Perché il sorcio una sua grazia da ratto ce l'ha, te invece. Te ne brucia? Sì. Ti appetto a te, sor torso del bel vedere. Torso sì, bel vedere e da vedere. Ma che c'ha poi questo da far vedere? Mi so che se crede meglio dell'angeli. Quando arriverà il turno tuo, ma quale vedrai. Turno? Ma qual è il turno mio? Ma io mi chiedo boh. Au! Ma che farete mette in posa? Invece di sta chiacchierà, tu! Che devo fare? Vieni, tira il pizzone, avanti, mettete qua. Allora, questo in passo, braccio sinistro in alto, campa leggermente a destra, leggermente. È capito, dove porti, Arti? Ho detto leggermente. Avanti tu, Rosè, con mani implorante, implorante così. Tu, un po' più vicino a lei, bravo. Ma che devo fare, scusa, Arti, che devo fare? Allora, tu lo vuoi sapere chi sei? Chi so? Tu sei Fulcano. Fulcano che rubava lo fuoco e lo ritrovava i cristiani. Hai capito? Su, avanti. E questo vedi. Io tutto da solo. Tutto da solo, tutto da solo. Tu metti qua, vicini, piano, questo è il braccino qua, così. Non fe muovete. State fermi, fermi. Non fi muovete. Non fi muovete. Fermo, così. Trattenete respiro. Ya, ya. Molto pena, molto pena. Ya, ya. Molto, magari così meglio, perché forse così un po' troppo, così. Meglio mettere così questo che... Ma che è questa frescaccia di statua, Arti? Permette? Scusa, Ma si potrebbe fare una cosa un po' più intima, un po' più intorcinata, che ne so, famo amore e pisiche. Pisiche. Io agguanto Rosetta per petto, no? E lo sai io dove t'agguanto? A Badasa, che ti faccio venire la voce fina fina. Vabbè, no.
famo che lei fa Cleopatra e io il serpente che gli dà il mozzico dove che dice la storia. Basta, non ce la faccio più. Fate a pensare di là, mannaggia tutti voglio. Ecco, vedi, ha fatto andare via. Estero, e l'hai capita. Andiamo, Rosì, che ci siamo? Ma dove ci siamo? E qua, Rosì, a Biocchete. A Biocchete? Sì. E magari famo una botta e via. Ah, sì? Con questa da la donna botta e via. Lo dai, io. A bada, sa, che scrocchi a zeppi come sei. Se te faccio uno sgarro nella pelle, o sai che scarica tossa che via giù? Ma fammene annava, se no mi sa che oggi mi arrabbio. Vabbè, giusto perché mi pico sì che è buone. Ma intanto dove vai? Qui devi tornare. Devo fare statua. Amore, che lasci solo pisiche. Ormai ci siamo quasi, non c'è niente da fa. La pera è già matura e proprio qui deve cascare. Ciarveni, vidi, vici della mascolinità con me. C'è niente da fa, dei giardini sor più meglio fiore e de rosetta so la rubacore. Quel povero marito, che pena che me fa, in testa c'ha il prurito delle corna che c'avrà. E gnecco poro gnecco sarà becco a sazietà. Ah sì? C'è niente da questo sempre qua. Via qua, dammi la mano. Ma salutiamoci così, buonasera, no? Dammi la mano. Beh, io vado, Sonia, a un patto. Che patto? Che mi fate scegliere il dito da rompe. E perché vorresti scegliere il dito? Beh, perché vedete, l'indice già mi avete rotto. Mo se mi rompete pure il mignoletto, vengono fuori le cornaccia vostre. Sangue del Giuda, io t'ammazzo.